via 40, su ponte e destra 3, stai a destra, destra 5 e sinistra 4, sotto, sinistra 4, in destra 4, lunga, tunnel, 40, sinistra 3, stai in mezzo, tunnel, 60, destra 4, muro all'esterno e destra 5, in sinistra 6, diventa sinistra 2, destra 3, apre, poi sinistra 6, in destra 3, 40, sinistra 2, poi sinistra 5, sinistra 2, 40, destra 4, chiude, destra 5, in sinistra 5, poi tornante sinistra, barriera all'interno, destra 5, 40, sinistra 3, destra 3, e sinistra 3, muro all'esterno, tornante destra, sinistra 3, apri, 40, destra 4, e sinistra 3, poi destra 4, e sinistra 5, tornante sinistra, destra 3, e sinistra 4, 40, sinistra 5, 40, destra 5, in sinistra 5, poi destra 4, in sinistra 3, apri, 100, tornante sinistra, freno a mano, 100, apri, tornante destra, freno a mano, 40, sinistra 4, e sinistra 4, e sinistra 5, poi sinistra 5, diventa sinistra 3, chiude, 40, tornante sinistra, tornante destra, destra 5, lunga, sinistra 4, in destra 5, sinistra 2, sotto il ponte, muro all'interno, 80, destra 3, lunga, sinistra 5, in destra 4, poi sinistra 5, in destra 6, in sinistra 4, 100, apri, attenzione, tornante sinistra, non tagliare, destra 4, dopo stagionata, diventa destra 3, lunga, sinistra 4, dopo palo, destra 2, 60, sinistra 2, taglia, palo all'esterno, destra 4, 40, sinistra 3, in destra 3, poi tornante sinistra, paniera all'interno, tornante destra, alberi all'interno, 60, destra 3, in tornante sinistra, destra 2, lunga, 60, destra 3, in tornante sinistra, tornante destra, 40, poi tornante sinistra, destra 4, poi sinistra 4, in tornante destra, 40, tornante sinistra, destra 5, in sinistra 5, traguardo.